E rispose l'eroe molto vissuto: tutto ti narro senza giri il vero. Sono a voi sconosciuti uomini, anch'essi mortali, sì, ma come dei celesti, che non coi piedi come i lenti bovi vanno, e con la vicenda dei ginocchi, ma con la spinta delle aeree braccia, come gli uccelli, ed hanno il color d'aria sotto sé, vasto. Io vidi viaggiando sbocciar le stelle fuor dal cielo infranto, sotto questi occhi, e il guidator del carro venir con me fischiando ai buoi lontano, e l'auree rote lievi sbalzar sulla tremola ghiaia della strada azzurra. Né sempre l'ali noi tra cielo e cielo battiamo, spesso noi prendiamo il vento. A mezzo un ringhio acuto per le froge larghe, prendiamo il vano vento folle che ci conduca, e con la forte mano le briglie io reggo per frenarlo al passo. Ma un Dio ce n'odia, come voi la terra odia, che voi sostenta sì, ma spezza. C'ha tutto un fine. Or tu fa che un torello dal re mi venga, ed un agnello ed un verro, che qui ne onori quell'ignoto iddio. E l'altro ancora rispondea stupito: l'ignoto è grande, e grande più se Dio. Or vieni al re, che raddolcito ha il cuore oggi, che il grano gli avanzò le corve. Così l'eroe divino in una forra selvosa il remo suo piantò, la lieve ala incrostata dalla salsa gromma. Al Dio sdegnato per il suo ciclope, egli uccise un torello ed un agnello, e terzo un verro montator di scrofe. E poi discese, e insieme a lui più lune vennero, e l'una dopo l'altra ognuna sé, girandro tra rocce aspre, consunse. L'ultima, piena, tremolò sul mare riscintillante e sulla bianca sabbia, piccola e nera gli mostrò la nave e i suoi compagni che attendean guardando a monte, muti. Ed ei salpò, sbalzare vide ancora le rote auree del carro sopra le ghiaie dell'azzurra strada. Rivide il fumo salir su, rivide Itaca Scabra e la sua grande casa, dove il timone al focolar sospese.